La sirenetta, il problema della sirenetta è il colore della pelle, può essere, ma io trovo molto più preoccupante che questa pur di stare con un uomo accetti di non parlare mai più, di sconvolgere per sempre la sua vita. Vogliamo cambiare la storia, cambiamola così. Principe, fa una bella cosa, famo che diventi pesce te.